Pam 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 Chiore sciogliamo subito il ghiaccio No e lei ci conosciamo No ci conosciamo Ma soprattutto lei si è sposata E sposa quasi novella Non novellissima Quanti anni? Quanti anni che ti sei sposata? Allora intanto adesso un po' il tempo passa velocemente Quindi sono già sette anni Ma non è questo il problema Il problema sono i trenta che c'erano prima Da convivente Libera convivente Quindi trent'anni di convivenza E poi decisione di sposarsi Con ferruccio detto ferro Dopo i trent'anni cosa hai fatto scattare Sposiamoci Abbiamo detto va bene Cosa possiamo fare per questi trent'anni Oltre a farci i soliti regali Noi eravamo molto carini Sempre gli anelli, gli orecchini E allora abbiamo detto va bene Facciamo una festa Allora lì poi la cosa carina È che c'era la nostra amica Anche lei viveva con il suo partner Già da diversi anni Avevano anche due bambine E allora l'amica L'amica Renata ha detto Ma scusate facciamo una roba Sposiamoci insieme Già che facciamo la festa E allora abbiamo fatto un'unica cerimonia In quattro E l'uno ha fatto il testimone dell'altro La mia amica era vestita da sposa Io invece l'avevo vestita bene Ovviamente però normale Sembravo proprio una testimone E quindi quando è stato il momento Che dovevamo scambiarci le parti Mi volevano mandare via Perché mi avevano detto Senta lei fa la testimone Vada via No scusi veramente adesso io Veramente adesso io mi devo sposare Vi siete divertiti E ci siamo divertiti Poi c'erano le loro due bambine Che erano piccinelle E quindi erano proprio carine And soon turned out Had a heart of glass Ciao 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 Ciao